Ciao ragazzi, oggi facciamo uno slime senza colla. Ci serve sapone piatti, sapone mani trasparente e shampoo trasparente Pantene. Mescoliamo, poi uniamo acqua, sale e bicarbonato insieme. Mi raccomando insieme, come se fosse un attivatore. Poi lo mescoliamo ai tre elementi, lo mettiamo in frigo per un'ora e questo è quello che vi dovrebbe uscire. Fatemi sapere se lo provate e se vi riesce.